Via tutti adesso! Gli aschetto! Senza è il mio tudo! Vai Pitsu, è tutto tuo! La sambuca va a gol 1! Ah no! Senza fuori capo! Noooo! No, no, no! No, no, no. Sì. No. Tutti insieme. Vai, vai, vai! Tutti insieme. Al mio tempo. ippa. Oh... 1... scatto male figda ma quanta roba c'è giù porco dio va dai il carrello Morgan ho bisogno di prendere la pentola prendere anche il carrello vai Tommy lancio proprio edutico di cosa?